dell'italia dei poeti so rimasti solo i peti non parliamo poi dei santi terminati tutti quanti e in anco i naviganti so affogati coi galleggianti dell'italia dei dottori so rimasti sol dolori di politici e baroni abbian pieni di coioni per non dir della cultura che ha bisogna d'una stura e però non è finita quest'italia ha una nuova vita son cambiati ormai i valori e contan più i portavalori sono nati i graruffiani che hanno sporche le loro mani i trafficanti organizzati sono assolti e santificati politicanti e portaborse ad ingozzarsi falle corse e seppur ancora non basta c'è il regalo della casta che ha il coraggio di parlare per tornarla a rivotare sperando al men di tramutare pure il debito da pagare in qualcos'altro da rubare questa chiusa e di condanna perché finisca questa manna di incoerenti e gran buffoni ne abbiamo pieni limarroni ora tu se andrai a votare non ti far più infinocchiare da buonisti e bugiardoni falsi credenti e lazzaroni a scrutinio terminato comunque tu abbia votato non conta più chi tu abbia eletto ma chiunque loro hanno predetto grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti